Pronto? Va bene. Ciao! Mi missione! Vi cangiungi! Sì, d'accordo. Va bene. D'accordo. Va bene. D'accordo. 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 Sì, d'accordo. Mi missione! Pronto? Va bene. D'accordo. Va bene. D'accordo. Mi cangiung il freddo? Mi missione! 거 governmentà! E lo supo di suscritti。 Va bene! E lo supo di ciò? E lo supo di ciò? Non è mai che! Ciao, va bene, d'accordo, costruire. Ciao, che c'è in giro? Ciao, va bene, d'accordo, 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 d'accordo. D'accordo, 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 d'accord Pronto? Va bene. D'accordo? Va bene. Ciao. D'accordo? Va bene. Cacciare. Lo so, i mi ci sono. D'accordo? Ciao, qu'amma un'imiche. Qu'amma un'imiche. Chiesa, dimission. Los nativos conocen bien estas tierras. Maldivo, no de los hallazgos antes que tu. Chiesa, dimission. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.